Oh oh oh, occhi di ragno, oh oh oh, occhi di ragno Bene ragazzi, qua è Stepney e bentornati nel 32esimo episodio della serie di Minecraft Sea of Flame Sempre in compagna di Surreal e Vegas In questo episodio affronteremo l'ultimo dungeon della mappa Sperando di tornare a casa Vivi con entrambi le lane Se dovessimo riuscire nel nostro intento, dopo mancherà solo un obiettivo Massacrare i pigmen per prendere l'oro Ragazzi, buona visione Oh la lana sta lì Spieghi tu cosa ci facevi qui Dov'è la lana, dove la vedi? L'Heroi Jenkins Oh dove è la lana? È lì, bravo stai No, non è dove c'è la luce, ho controllato Oh merda, questo è il piccolo È una trappola Attento, attento che ti chiudono È una trappola, è una trappola È una cazzo di trappola, è una cazzo di trappola Ho paura, ho paura Ho morto ragazzi, sono morto, sono completamente morto Ma proprio morto, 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 morto Un cuore e mezzo Un cuore e mezzo Oddio sono morto, sono morto senza luce Sono dentro un pubo morto senza luce Sta sfuggendo di mano la missione Non sbaglio Venitevi, venitevi a salva Venitevi, venitevi Allora ragazzi Avete visto dove sono? No Io sono sotto, sotto è la lana Dove? Sotto è la lana C'è altro buio, c'è altro vuoto eterno C'è altra gente Oh Cazzo fai, cazzo fai, stelle No, no, no Tranquillo Venitevi a salva Sono io Sono io Tranquillo, tranquillo Ti sto salvando Ma cosa? Oh, c'è un ragno Oh, porco schifo Ecco Vieni via Mettete un po' di torce Non voglio più stare qua Questo dungeon del cavolo Sto facendo uno simile Ora in charge of the void Non voglio Dove cazzo si È importante spaccare di spalle Ti vedo, ti vedo Venitemi a salvare Non c'è luce Stiamo arrivando Stiamo arrivando Non c'è la luce Non arrivate Non ti porti le torce Bella organizzazione del cavolo Oddio Drega, frega, frega Oddio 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 L'ho massacrata L'ho massacrata Aiuto Aiuto L'ho massacrata Mi avvenenato Pur a me Pur a me Solo morto Sono morto Sono morto Iliuditi Ma voi siete malati Voi siete fuori di testo Mi spiegate dove siete Spiegate Che bag di streghe Sono bloccato adesso Però Sto finito pure il cibo No ragazzi Io la vedo brutta Io sono circondato Da torcia L'ho massacrata Non ne ho Non voglio essere pertugiato dai ragni Vi vedo Vedo il vostro nome Potrei provare a lanciarmi Ma dove cazzo è sta rana? Ma te sei solo che hai trovato la lana Sono salvo Te Vega sei solo che hai trovato la lana Oddio ragno Bastardo pezzo di merda il ragno Vega sai che bisogna scendere ancora di più Quindi provo a scendere dal lato Sto arrivando Sto arrivando da voi Sono qui sotto C'è torce C'è torce? Sì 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 Barricati attento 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 Mazzasticoso Barricati barricati Ok Ci siamo Ci siamo Ci siamo Fermati Mi serve Le abbiamo Ne abbiamo 26 Dammene un po' Che che mi va Vaffanculo Sceletro di merda Ma sta arrivando solo Io lo vedo là sotto Lo vedo Sì sì sto scavando un tunnel Ok con calma Allora cibo quanto ne avete? Zero Ho solo rotto in flash Oddio mio Stanno arrivando gli zombie Le spade di ferro Diamante di ferro Siamo inguagliati ragazzi Allora il nostro problema primario È che non abbiamo cibo Il secondo problema È che stiamo finendo le torce E in un posto così buio È pericolosissimo Troppi ragni Troppi ragni Troppi ragni Dove cazzo? Spacchiamo tutto Spacchiamo Cazzo Di qua stai Ci stanno gli spawner Spacca Spacca gli spawner E serve la tua pala Serve la tua pala Con calma Sto arrivando Che cazzo? No Che cazzo Che cazzo avete fatto? Vegas che cazzo Oh madonna Se ci cade un agno E come faccio? Mi sto salvando Ecco vai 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 Loca Loca No Ma che cazzo state facendo? Ma voi siete fuori di testa Voi siete dei malati di merda Malati terminali psicopatici Ragazzi Ho trovato una grotta No che cazzo? Eh ragazzi Le citture che ho chiusato io Per venire qua Deficente Addio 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 Ma che cazzo Ho trovato il vertucio Ho trovato la strada Ti cuore ho? No No Muoio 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 Sì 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 Muoio Tra tre secondi muoio Sto per morire Sto per morire Ok sono vivo Non fate spadere nel creeper Non fate spadere nel creeper Sono in una gangbang di bomb Scherzavo Scherzavo Lana Lana Aiutatemi Lana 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 La smettite lana Coglione Ci ho salvato Ci ho salvato Stai vai corri Non ho vita Torce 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 a palla Torce a palla Via Non ho vita Capisci non ho vita Oddio un ragno Un ragno Un ragno Che ne so Cazzo è andato Dove cazzo è andato Surreal Cowher Dalla lana Vedo la lana Vedo la lana Dalla lana Dalla lana Dalla lana No Muoio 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 Pronti? Pronti a entrare? Sì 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 Sono dentro Sono dentro Sono dentro Sono vivo Sono vivo Non so come ma sono vivo Non mi sembra Ora per uscire da qua Ci scavano Ci scavano No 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 Venite di qui Venite di qui Drogati Dove cazzo è su Vegas? Mi vedete Su Vegas Sono qui No perché rompio il vetro? No rompio il vetro No rottoreo la ferramma Guardatemi Guardatemi Ma dove? Non ti vedo Ah ok Io vedo il nome Di qua Vieni di qua Surry Ah io vedo anch'io Sì Oddio lo scheletro è entrato nel tunnel Oddio Oddio C'è un cuore C'è un cuore Io vado di occhi Mangio gli occhi ragazzi L'unico modo di fendere Vedete se vede la torcia Dove cazzo state? Siamo davanti a te Stiamo arrivando Non vedo più il nome Noi sì Io sì Stiamo arrivando Stiamo arrivando Vieni dritto verso di me No sto scavando il tunnel Per tornare a casa poi Ah ok Bravo Ma danniamo tempo Guardami Ok Ok Sei pronto a aprire Una breccia Sono tanti rani No troppi rani Troppi rani sopra Aspetta Aspetta un'idea Un'idea Di qua Sotto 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 No di qua Di qua Mi vedete? Sto arrivando Sto arrivando Forse ce la facciamo Forse Non è detto Sono un sacco di buchi comunque Entra entra Chiudo io Vai Ok Chius Ora Oh madonna Non lo so C'ho una torcia sola io Allora siete con full vita voi? Sì Insomma Allora sai qual è il problema più grande? È che Noi dobbiamo ritornare a salire Cioè dobbiamo ricontinuare a salire E avete materiali tipo robe di questo tipo Sentite un creeper Qua chiudo perché ho paura Qua sopra di me L'ho ucciso Ah ok ok Non c'è più Aspettate Qua sopra di me non c'è più nessuno Ho ucciso tutti Oddio che ho ucciso tutti Ci stanno un motto di rani qua sopra E vieni a vedere Oh cazzo Sto aperto una breccia Tu rilevati dai coglioni Ok Via via correte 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 Ci siamo Ci siamo Correte C'è un creeper C'è un creeper C'è un creeper Dovete risalire laggiù Oh mio dio difficilissimo È troppo difficile È troppo difficile Come si fa a salire Salite e basta Salite salite Oh mio dio Sto correndo Sto correndo Mi hanno avvelenato Ce la fai Corri Corri Oddio Dov'è che si esce Non so dove si esce Vai corri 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 Non corri Ok so dove si esce Vai fate il pillar Sei un coglione E come cacchio faccio No eh No eh Non fuori Non fuori il mafioso Non fuori No eh Che è successo Dov'è C'è uno scheletro che stai seguendo L'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Ok You can go out My friends Buona Qui siamo Deremo esserci Credo che sia di qua L'abbiamo fatta Sì Non dire Non dire gatto Finché non c'era nel cane Ok Non lo dico Però dovrebbe essere qua Ecco appunto Esplosione No non è qua Le torce non portano alla fuga Dove cazzo Perché noi siamo buttati A un certo punto Perché mi ha dato Una sorta di scala Coppistone Coppistone Come sono di qua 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 Sì Sì Sono bloccato Sì Sali Sali Sono sali Sto cazzo Via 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 Dai Chiudi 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 Ti stai seguendo Ti stai seguendo fuori Stai Oddio Che sono Mangia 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 Dai Perché mi hai scavato sotto i piedi Non ti ho scavato sotto i piedi E chi mi ha scavato Io non ho più con shot meno male che abbiamo pulito che si sa tutto è relativo penso di quali abbiamo voluto sempre di quasi sale come subito la mappa usciamo a tornare siamo a casa siamo a casa mangiando occhi di ragno di ragno basta non colpisci me dai lati dai dati triangolazione triangolazione ma io spingo a te occhi al crea io spingo a te io spingo a te che schifo è ma che cazzo vedi il big man prendi la pepita però prendi la pepita la pepita scusa hai fatto la pepita ma vabbè su di dove in tutto ciò ragni non voglio vedere più i ragni vuole tornare a casa basta ragni ma se noi torniamo da di qua non si fa prima secondo te sta laggando vai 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 inondiamo l'oceano di ossidiana che bello la mappa è stata conquistata e in teoria è bene conquistiamo anche la lava perchè non l'abbiamo fatto prima ora ci penso è facile da ossidiana perchè abbiamo aspettato l'ultimo episodio per farlo ma non è l'ultimo dobbiamo fare il gol ma gente ragazzi arriviamo tipo a 20.000 like per avere un'altra ctm sul canale noia cavolo ma deve essere bella come questa facciamo anche 30 eh giusto vero non sa se ci sono belle come questa anche il più difficile ma sia queste arte c'è anche bruciano bruciano si è bruciano che giuro che giuro bruciano no no muore muore muoiono tutte e due attento eh ma che dobbiamo fa' oh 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 Stavo ucciso, io ho provato a salvarli Questa è una riconoscenza Che schifosi Corro più veloce io Con il creeper che hai dietro Andiamo dai, quante lane dobbiamo piazzare? Due? Sì, le ultime due Voglia, avete l'andante Perché stai infuocando tutto? Eh no, è la lava che fa casino Sì, ma mi prendi Mi voleva sparare il bastard Pezzo di merda, c'ho tre cuori No, l'ho vendetta L'ho vendetta Non hai detto, l'hai ritrovato L'ho trovato in me, Jesus Non si Morite tutti Morirei con me prima o poi Questo è la vendetta l'ho avvisato scorso Ah! Due? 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 Vincchialo! Porco io Oddio il joke Oddio il joke Il numero Lo prende Vieni qui No! Ma porcaccia Smettiamo Mi dà la smettiamo? La smettiamo? No, no, no La smettiamo? Morirai, morirai nelle zone La smettiamo o no? La smettiamo o no? Basta che non mori nella lava perché hai tutta la lanta Appunto, quindi smettiamola Ok? No, no! Basta, non entro più Ragazzi, la round dov'è? Io ho già passato tutto, eh? Ah, a posto Muoviti là Non entro Mi sto uccidendo, muoviti Tanto lo so che mi ha fallato Muoviti Allora ragazzi Questo episodio Non è neanche la spada? Ragazzi, questo episodio Di Minecraft Siostrano Se abbiamo perso due spade in diamante Ce l'ho io probabilmente Giuro che non entro Allora ragazzi Questo trentunesimo episodio è terminato Abbiamo preso tutte le lane del gioco Adesso manca l'ultima missione difficilissima Uccidere i pigmen E prendere l'oro Per fare il blocco d'oro Che non l'abbiamo trovato a giro Ma prenderemo abusivamente Ringrazio Surio Vegas per la partecipazione Prego Prego Stefani Ma vabbè C'hai massacrato con l'arco E non ce l'hai disse È fortissimo in l'arco Mamma mia 48 milioni di like 48 milioni di like No, non loggo No, non loggo Mi uccidi, scorda Non loggo Non loggo Ragazzi, vi ringrazio di questo video Non ci vediamo nel prossimo giorno Il prossimo video Qua da Stefani Vegas è tutto E di su Anche da Suri Che male Non basta Però vi ha registrato Cosa?